Bambino, ti alzi un momento così ti metti lì, che mi dà tanto fastidio il sole. E che è un ombrellone? Eh già, che sei un ombrellone. Allora me lo vai a prendere per favore, così me lo piazzi lì e me... Che te devo piazzar lì? L'ombrellone. E che è il bagnino? Eh già, che sei il bagnino? Allora, per piacere me lo vai a chiamare? Chi te devo andare a chiamare? Il bagnino. E che so, lo schiavo tuo? Eh già, che sei lo schiavo mio? Sei un bel Filippo Bussinetto, eh? Ma cerca a andare. Dove vai? La facciamo la partita. A che? A Zecchini. Ma ce l'hai gli soldi? I soldi? Magari. Stavo pizzo, stavo.